È un museo 8 anni fa in cantiere perché doveva essere inaugurato il secondo piano, era inaugurato soltanto il primo, con grandi professionalità, però anche una gestione completamente da creare perché il museo da museo ufficio della soprintendenza era diventato un museo autonomo, autonomia speciale, quindi tutta la gestione autonomia speciale era da creare. Ci siamo tutti impegnati, ringrazio sempre sentitamente tutto lo staff del museo, senza loro non avremmo potuto fare i miracoli che abbiamo fatto, quasi con il 70% di sottorganico, quindi ognuno si è impegnato proprio individualmente. Il museo che lascio è un museo in realtà che lascio con una programmazione perché ho stilato tutta la programmazione del 2023 e anche il bilancio di previsione con una programmazione finanziaria. Poi ci sono i progetti che abbiamo già iniziato che termineranno, fra cui il progetto Marta 3.0 che include anche il nuovo allestimento che verrà appunto a inserirsi nell'esistente con l'aggiunta di numerose opere e con una percentuale molto elevata di opere finora mai esposte e anche inedite, quindi permetterà anche alla ricerca scientifica un'evoluzione. Una digitalizzazione di 40.000 opere, oltre 33.000 dei depositi, perché noi crediamo molto nel museo aperto e nella pubblica fruizione. E l'altro elemento importante è che riapriremo l'ingresso da Corso Umberto. Ho sempre creduto nel museo come agorà del XXI secolo, in quel caso sarebbe una vera e propria agorà perché come sapete tutti in prossimità appunto della piazza del museo era proprio l'antica agorà della città greca. E finalmente la caffetteria, quindi stanno terminando gli ultimi lavori, e poi il fotovoltaico anche, crediamo molto nelle energie rinnovabili, per me era un elemento fondamentale lo sviluppo sostenibile, quindi pur con difficoltà abbiamo raggiunto anche questo. E poi un restyling completamente della hall, cambierà molto, anche con tante sorprese, non posso tutte svelare, e poi il chiostro che diventerà ancora più uno spazio sociale e di inclusione perché le persone entreranno fondamentalmente da Corso Umberto, quindi attraverseranno il chiostro che sarà un luogo di proprio massima accoglienza, ci sarà un orto didattico e diventerà uno spazio anche arricchito dal design di cui appunto il light design di cui la Puglia è oggi una grande eccellenza a livello internazionale. Un museo che quindi cambierà anche a livello diciamo, di impatto visivo. Quello che lascio comunque un museo molto organizzato anche grazie a tutto lo staff del museo e soprattutto la nota positiva è che ci saranno sicuramente fra un po' di tempo nuove assunzioni, non lavoreremo più nelle condizioni insomma, in cui abbiamo lavorato e in tutto questo appunto ringrazio il Ministero della Cultura che è stato sensibilizzato e sensibile alla tematica. La nota più positiva secondo me da sottolineare è che tutto il lavoro che è stato fatto con la comunità di squadra, in questo caso anche mio come persona a cui tengo molto perché una delle cose che veramente mi commuove più lasciare è la comunità, in realtà è una situazione che non è definitiva e categorica perché i due comuni stanno firmando un protocollo d'intesa, quindi lavorerò al Comune di Bologna, ovviamente a tutti i progetti, con un sindaco molto illuminato che però ha voluto dialogare con il sindaco di Taranto su tematiche comuni, quindi potrò lavorare su tematiche che riguardano Bologna, che riguardano anche Taranto. Penso che questo sia un elemento importante che ci consentirà di continuare il percorso insieme. Poi sono sicura che visto che il nostro Ministero ha grandi professionalità, il museo poi dovrà essere oggetto di una nuova selezione pubblica europea, sono sicura, come tutte le commissioni hanno sempre fatto insomma, in questi anni nei musei autonomia speciale, selezioneranno sicuramente un'ottima direttrice che potrà dirigere al meglio, anzi molto meglio di me, il Marta. Penso che anche sia importante un cambiamento, anche di visione, perché poi il direttore è tutto lo staff, è anche una struttura gestionale ma anche una persona, quindi è normale che metta anche se stesso con la propria individualità all'interno di un progetto scientifico e culturale come è stato il nostro. A proposito... Quando si è insediato e che città lascia? Allora, la città che ho trovato è una città molto problematica, era una città in cui c'era molto pessimismo,
soprattutto i giovani anche, tanti andavano via e non tornavano, e soprattutto non aveva fiducia nella propria rinascita, in un riscatto. Devo dire che ha fatto dei passi da giganti, l'atmosfera che si respirava era un po' un'atmosfera più negativa. Oggi ci sono attività, istituzioni, giovani imprenditori, è nato un spirito fortemente imprenditoriale, grazie appunto poi a un modello di sviluppo che sta cambiando e che spero cambi sempre di più. Quindi oggi Taranto è un modello per tutti, quindi una comunità che per fortuna finalmente ha un senso di comunità, è coesa e crede molto nella cultura come fattore di riscatto. Direttrice, c'è un rammarico, c'è qualcosa che avrebbe voluto fare in questi anni e che non è riuscita a fare? Molte cose. Sicuramente avrei voluto terminare prima i progetti, ma non per una mania di personalismo, perché ho sempre pensato di svolgere il mio lavoro come servitrice dello Stato, non come individuo, quindi per me si è trattato di questo. Però purtroppo il Covid ha bloccato, come sapete, molti codici Ateco, quindi soprattutto la parte di lavori e cantieri erano completamente bloccate. Sarebbe stato meglio perché avremmo potuto fare tutto con più tranquillità invece di fare queste corse a rush finale. Però sono sicura che rimane tutto il personale che è incaricato dei vari progetti e quindi sapranno onorare al meglio il loro incarico, nonostante io non ci sarò più, ma per il loro appunto spirito di servizio. Ha detto che tornerà anche una nota di colore, che la sua famiglia ha acquistato casa qui, quindi verrà spesso da noi. Sì, tornerò. La mia famiglia ha comprato casa perché appunto i miei genitori sono innamoratissimi di Taranto, quindi verrò spesso. Ecco perché non si tratta appunto di una fine. E poi sicuramente i progetti in comune consentiranno ulteriormente questi ritorni.